La serie di vittorie del Barletta, 4 nelle ultime 4 gare dell'eccellenza pugliese, si infrange a Molfetta, curiosamente con lo stesso risultato, un pari, stavolta 1-1, con cui l'11 di Pino Giusto inanella il terzo X di fila ed avverte i primi lievi sintomi di un'odiosa malattia, la parigite. Avanti con un gol di Vitale, ma incapaci di gestire ritmo e palleggio, i biancorossi sono stati beffati da Sani. L'atteggiamento cauto degli ospiti, in maglia nera, qui pericolosi su calcio di punizione di Scialpi, e gli errori dei padroni di casa, in maglia verde fluo, il primo della serie, porta la firma di Albanese, che conclude di collo esterno da posizione decentrata, inchiodano la gara sullo 0-0, in cui l'emozione più grande, dopo l'intervento in bagarre di Sansone su Albanese e il destro di Scialpi bloccato a terra da Petruzzelli, la regala Vitale, che sfonda a sinistra, poi si accentra e apre il destro, ma coglie il palo. A sbloccare tutto dagli 11 metri è sempre Vitale, che prima si procura con molto mestiere il rigore, Telera gli sbarra la strada, giallo per lui, e poi al 42esimo lo trasforma, spiazzando Sansonna. A riposo il Molfetta è avanti 1-0. Dopo l'intervallo, il Barletta si ripresenta con lo russo al posto di Negro, mentre ancora Vitale, su assist di Albanese, impegna l'estremo difensore ospite nella parata più difficile del match. Ci prova anche Bozzi, servito da Vitale. Sansonna para. Il Barletta, che nel frattempo è costretto a rinunciare a Franco 5, allontanato per proteste dal tarantino Iannella, reagisce e al 24esimo impatta la sfida. Dai piedi di Scialpi nasce l'azione che manda in tilt l'intero ambiente biancorosso, sino alla zampata vincente di Sani, che fa 1-1 e fa esplodere l'intero settore ospiti. Impreca invece il popolo molfettese quando Ventura, già ammonito, sbatte il pallone per terra e finisce anzitempo sotto la doccia, seguito, dopo il volo di Petruzzelli sullo rosso, da Telera, che ristabilisce la parità numerica in campo, 10 contro 10. L'ultimo sussulto è di marca locale, il cross di Derita da destra scorre in aria senza trovare nessuno pronto alla deviazione, nemmeno Bozzi, ma forse va bene così, il triplice fischio blinda un pareggio giusto.